Incontro ad Adria venerdì 24 gennaio presso l'albergo ristorante Ostella a Molara, organizzato da Coop Selios in collaborazione con il Gabbiano, la residenza sanitaria autorizzata dall'USL 5 di Adria. Oggi è un incontro dove abbiamo coinvolto molti professionisti del settore della disabilità, sia della Regione Veneto, sia del territorio, in cui siamo ospiti con le strutture, ma anche a livello nazionale e internazionale. Abbiamo voluto, parlare e declinare meglio il progetto di vita delle persone con disabilità, partendo da un'inversione del paradigma, no? Dalla persona con disabilità concepita come un usufruitore di servizi alla persona con disabilità invece come al centro del progetto di cui è responsabile insieme chiaramente in un'ottica multidisciplinare, multisettoriale, insieme ai caregiver, la famiglia, il volontariato, l'associazionismo, gli enti pubblici, i comuni, eccetera. Quindi oggi la giornata proprio verte su questo approfondimento del progetto di vita. Ecco, facendo un confronto con gli altri paesi europei, l'Italia in che posizione è? L'Italia, Questo... diciamo che ha fatto, per quanto riguarda la mia opinione personale, ha fatto passi da gigante negli ultimi anni, dal 2009, dagli anni in cui abbiamo recepito anche le varie convenzioni internazionali, abbiamo fatto passi da gigante in questi anni. Oggi c'è molta sensibilità, c'è molta attenzione, certo che non tutta la geografia italiana è allo stesso modo in questo caso, però c'è molta più sensibilizzazione alla problematica, ma soprattutto alle opportunità, non ai problemi ma alle opportunità. E questa è la grande inversione di culturale che stiamo cercando di portare e che l'Italia si sta adeguando, proprio di vedere le persone, le opportunità e non i problemi. Ecco, la formazione in questo momento com'è? La formazione è un aspetto fondamentale e cruciale, da una formazione chiaramente teorica, fondamentale ovviamente, a una formazione sul campo, a una formazione che verte su tutta una condivisione di progettualità che viene fatta anche a livello territoriale, come dicevo prima, con il coinvolgimento di tanti enti, del territorio, del volontariato, che ci permette una formazione sul campo molto più radicata, molto più pregnante di contenuto.